L'aereo lo prendo io, prendo l'aereo e provo a razzarlo Qua si è noccato Noccato uno Io ho due aereo Un è washed, va preso Qua un è washed e uno gli ho fatto 40 bianco Ok ho trovato un bump, amore mio Guarda me Guarda me Bianco E ci sono gli altri Ma è pieno eh Sì sì sì, vai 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 Amore fatti i funghi, fatti i funghi, fanno i funghi se vuoi Non ho qualche aereo, non posso sparare, non posso sparare Quattro bianco L'ha restato mi sa una Ma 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 con una shot lo ho preso entrambi Eh vabbè fa niente, fa niente Eh ma che ci devo fare Eh perché volevo prendervi la vita, capito? Eh amore mio, io ho sparato Amore, tieni qua Io ho sparato a uno, ho fatto collatera, non ci posso fare niente Eh lo so, lo so che c'era Avevo 50 civili servivano anche a me Però il collatera non me lo aspettavo Sì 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 Sparano ancora Da qua da me Eh Allora che c'è Fatto danno? Fatto molto danno? 35 31 traccata Ha preso il cesso? Ho preso il bagno Cazzo mi ha fatto il culo Arrivo, prendo il bagno anch'io, arrivo, arrivo, arrivo Bravissima Sta arrivando, ben girai, va solo Eh ma facciamolo restare Vuoi farlo restare qui? Sì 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 Appena sentiamo il Pamp L'aseriamo Vedete col piede amore, ne ho sei Eccolo, è qua eh, è qua Sta restando? Sì, resta Sì, resta Sicura per farlo restare quindi Sei venuto a laserare? Sì ma quello lì appena esce lui Comincia, cominciamo a raccominciare la sera, vai Craccato Bravissima 40 white 41 Quale? Eh quello l'ho restato Vittato quello sopra Non puoi giocare Pre punti amore Ma che punta Ma che punta Ma che Una jump li vado a prendere Cazzo che padda Oh cazzo davanti a me Oh cazzo Amore era un fantasma Era un fantasma Sì amore Sì è un fantasma Te lo dico Craccato Quasi noccato Fatto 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 Mi cura un attimo C'è il charge oro Prenda me Ah uno che è fatto là dietro Eccolo sopra e sopra 35 io ho fatto Io ho fatto tornare Fino da ora Dove è andato Hanno levato il pad E' bianco E' bianco E' leg Metti il pad Amore metti il pad Metti il pad Metti il pad Sì lo so Ha jumpato Vinti Io non riesco a fare i salti C'era fatica da salt Dove è andato? Ok Fatto fatto amore Fatto Non lo prendo mezza volta Mi ha sparato da dietro Scarcato 102 No non può Qual è che hai stato? Mi installo Entro bianco Ti sa la destra Venti bianco Mi sparano Cazzo ho sparato Vuoi andare a prendere Vuoi andare a prendere Sto giampando Sto giampando Certo Sto lì dentro Vado Vado sotto Vado piazza Vado basso Vado basso Dove? Qui? Vagli gnomi? C'è Devo curarmi ma adesso Non ci credo Perché io dopo Vinciti Perché io dopo Vinciti Perché io dopo Vinciti Perché io dopo Vinciti Allora Porco Ah Vediamo cosa riesco a far Eh non riesci neanche Mi sa Ressare Che fia Una portata Io gli ho dato un 50 A casa Amaro Veramente A casa C'è la macchina Amore nera Posso usare i vetri Iscurati E camperarmela Per i punti Prego Cogliona Dove sto Per dire io Arrivano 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 Al ponte Non abbiamo Giampi Ne ho una Però se stiamo Questa jumper Anderà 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 Una Anderà In secco Questo Dovremmo Ammazzarlo Aspetta Arrivano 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 Andiamo Via Andiamo Via Non Anderà Al ponte Amore Vedi l'altra Jump Di qua Andiamo Dal lutto Esatto Esatto Appunto Vai lì Arrivano Distrutto Bianchissimo Amore Aspetta Doccato Morto Amore Amore Spasso Spasso Vieni Vieni Non ho cure Però Non ho cura Mi devi dare qualcosa Mi devi dare Non ho un cazzo Ah sì Ho questo Però Questo Ti serve L'uccidino Ti serve L'uccidino Arrivano Ah ok Ah che siamo Eccaccato E sotto Però voglio vedere Un attimo Lutte dentro L'ho preso io Lutte dentro Tutto Questi qua Arrivano Arrivano No Anciampato Via 25 white 25 white Guarda Hai guardato Veramente Bianco Bianco Vieni Sembra Insieme Vedi Era E' fatto Tre Tre Body Siamo Contro Team Guarda Sinistra Guarda Dove l'altro Manca un amico Comunque Lo è stato Una volta Lo faccio cadere Amore Fatto cadere Fatto cadere 25 Blu 25 Blu Di nuovo Crecato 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 No No Quello sotto Non mi vede 29 blocco Là sotto Va bene Lui ha l'OG Della madonna Dove non venire da noi Ma Hai il mele kit Sono in safe Allora là Si Non ho più cure Io Zero shield E' finito Idem Idem Aspetta Aspetta Vorrei piccarlo No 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 Non possiamo Aspetta Faccio un headshot Faccio un headshot Aspetta Dopo 35 5 Tutti testa Distruggiamo Ma anche l'ho distrutta Certano più quelle di me Però Come boss 52 Ah Rick Ah no La safe Amore Li dobbiamo andare Oddio Amore Mi ha distrutto Amore Mi ha distrutto Sono Watch Sono Vai Mare Mio Attenzione Io non credo che abbiano Chissà quanta vita Loro Come noi Scende Brava Ora si muoverà Quello di sopra Craccato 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 Con calma Con calma Non c'è bisogno A posto Parti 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 Allora Eravamo anche noi Nessa vita Ma anche loro Sì Amore Dopo che l'abbiamo Cagato 200 volte Demoni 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 Amore Bel game Bel game Bel game Demoni GG Raga In chat Spandi GG In chat Davvero Demoni Ciao Ciao Ciao